Diamo il titolo, il due tempi, ah già perché è italiano e francese quindi, ah prima di tutto sono contento di essere qua con te, ecco basta, fatto. Allora, gioca, giù è Claudio Cecchetto! Il bello è che io ho voluto fare il simpatico portandosi su, ora c'ho il fiatone per un quarto d'ora. Stannuto! Camminare! Questo sogno di fare Sanremo come cantante l'hai realizzato. Come presentatore mai. Ecco, non ti illudere. D'ora in poi potrete giocare anche solo con la musica. Of people from Ibiza, of people from Ibiza, of people from Ibiza, of Ibiza wonderland. Boys, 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 I'm looking for new time. Boys, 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 you can't raise it for your love. Ciao mamma, guarda come mi diverto. Ciao mamma, guarda come mi diverto. Papà canta, un passo avanti orteggiando, un altro indietro ballando. Muovi a tempo il bacino, sono il capitano uncino. Grazie!